Parliamo di sanità, o meglio parliamo di cure, perché in Italia quasi 4,5 milioni di persone nel 2023 hanno rinunciato alle cure, alcuni per motivi economici, altri per altre ragioni, è quello che emerge dall'ultimo rapporto GIMBE. Noi abbiamo in collegamento con noi Marco Monti, che è direttore operativo della Fondazione e autore del 7° rapporto sul sistema sanitario nazionale. Buongiorno. Ben trovato. Buongiorno a voi. Dunque, il dato in Italia è eclatante. Noi ovviamente, come ci siamo detti anche sentendoci, facciamo un focus soprattutto sulla Puglia, su qual è la situazione nella nostra regione e anche nella nostra provincia. Manteniamo questi numeri, siamo nello stesso trend? Allora, relativamente alla rinuncia alle cure, in realtà la regione Puglia ha l'8,4%. Rispetto alla media italiana del 7,6%. Si colloca all'8° posto in Italia. Ricordiamo che questi sono dati Istat, che però non fornisce il dato a livello delle singole province. Ok. A me piacerebbe spiegare anche perché questa rinuncia alle cure. Certo. Perché le persone arrivano a questa scelta, che io definisco estrema, di rinunciare a un esame, a una visita, quando c'è un tempo di attesa molto lungo, oppure una difficoltà di accesso. Pensiamo la struttura proposta è lontana, persone magari che non hanno il mezzo di trasporto proprio, oppure a orari che non sono compatibili, e da ultimo, ma non ultimo, i problemi economici, quindi il costo essere reputato eccessivo, oppure proprio l'effettiva impossibilità a pagare queste cure. Questo è una delle cose che nel 7° rapporto abbiamo evidenziato come spie d'allarme nello stato di salute del nostro servizio sanitario nazionale più importante. Posso, sì. Marina? Quello che mi piacerebbe molto comprendere, direttore, è se c'è una volontà più spinta in alcune zone dell'Italia, magari in questo caso anche della Puglia, se è qualcosa di omogeneo, diffuso nello stesso modo, o se invece dipende anche dalle sacche di povertà in qualche modo che troviamo nei nostri territori. Assolutamente, parto da quest'ultimo dato che ha citato, perché in effetti quello che noi abbiamo visto è che una correlazione importante c'è proprio appunto con il reddito medio nelle varie zone d'Italia. Cioè evidentemente dove c'è più possibilità di spesa, il fattore economico, che comunque è uno, pesa quasi la metà di tutto questo che abbiamo detto, chiaramente viene inizialmente superato. Però ricordiamoci anche che ci sono cure che diventano così costose che sono insostenibili per chiunque, tra virgolette, insomma. E quindi sicuramente questo fatto economico, e poi c'è il tema del livello di qualità che viene assicurato dai vari servizi sanitari regionali. Quindi pensiamo appunto al tempo di attesa, che non è omogeneo in tutta Italia, piuttosto che la dislocazione delle varie strutture o la disponibilità a livello di orari. Mi piace citare in questo senso che la Puglia insieme alla Basilicata sono le uniche 2 regioni del sud che risultano adempienti per i livelli essenziali di assistenza del Ministero della Salute, quindi quelle prestazioni che le regioni sono tenute a garantire uniformemente in tutta Italia. Quindi gli aspetti sono vari, ma indubbiamente li possiamo ricondurre a questi 2 principali. Spesso ci capita di raccontare, e quindi non è un dato scientifico ma empirico, basato appunto sul lavoro che facciamo noi, direttore, di racconto e di ascolto anche di storie di tante persone che da qui partono per andarsi a curare in strutture del nord. Nel vostro rapporto sul sistema sanitario nazionale emerge ancora questo aspetto oppure è in calo? Sì, abbiamo evidenziato proprio il tema della mobilità sanitaria, perché è uno dei temi più anche così che hanno un impatto maggiore sull'intera famiglia. Noi pensiamo che insieme al paziente si sposta sempre almeno un'altra persona, spesso poi magari un bambino, un minore, comunque anche entrambi i genitori, quindi è un tema particolarmente rilevante. Nel 2021, che è l'ultimo anno disponibile nei report del Ministero della Salute, la Regione Puglia ha un saldo, come si dice, di mobilità negativo per 131 milioni di euro. Quindi quello che sono state le cure dei cittadini pugliesi in altre regioni, al netto di quello poi che la Puglia
perché bisogna anche dire che la Puglia eroga anche tante prestazioni a cittadini residenti in altre regioni, però c'è sicuramente un disavanzo, ci sono più le persone che vanno a curarsi fuori di quelle che per varie ragioni abitando in altre regioni si curano in Puglia. È un fenomeno particolarmente rilevante, anche se ci sono altre regioni che hanno questo saldo chiaramente ancora maggiore. Direttore, abbiamo gli ultimi 20 secondi, le chiedo di rispondere davvero in un flash. Il sistema sanitario nazionale, la sanità pubblica, convince ancora i cittadini o c'è qualche tendenza a spostarsi sempre di più verso i privati? Questa tendenza c'è, però noi crediamo che ancora la sanità pubblica sia salvabile e rilanciabile, e per questo abbiamo lanciato una campagna Salviamo il Servizio Sanitario Nazionale, che tutti gli ascoltatori potranno trovare su internet. Grazie per essere stato con noi a Marco Mosti, direttore operativo di Fondazione GIM e anche autore di questo 7° rapporto sul sistema sanitario nazionale che inquadra qual è la situazione in Italia. Con lui insomma abbiamo parlato soprattutto della situazione nella nostra regione. Grazie mille per essere stato con noi, buona giornata, buon lavoro. Grazie a voi.